Storytime, Evoluzione Radio. Amici e amiche di Storytime, ben ritrovati ad un nuovissimo appuntamento. Chi invece ci guarda o ci ascolta per la prima volta, benvenuti. Io sono Rossella e oggi sono in compagnia di Davide. Davide, innanzitutto benvenuto, come stai? Grazie, tutto bene, grazie. Bene, allora Davide adesso, vedete scritto sotto Sport Trading Life. Adesso snoccioleremo questo argomento. Innanzitutto ti direi, Davide, presentati un po' anche a livello professionale e poi mi dici chi è uno sport trader professionista. Sì, allora sono uno sport trader professionista da 11 anni, anche se pratico da 25 anni lo sport trading, ormai un quarto di secolo. Sono anche un imprenditore, ho diverse aziende in Italia, all'estero, in Slovenia, Malta, Dubai, insomma mi sono divertito negli ultimi 25 anni. Sono qui a raccontare la storia dello sport trading perché è evidentemente un ambito sconosciuto e proprio perché sconosciuto può essere interessante. Lo sport trading è, se vogliamo definirla in un modo semplicistico ma anche provocatorio, è l'evoluzione professionale delle scommesse sportive. Nella sua accezione più tecnica in realtà si differenzia molto dalle scommesse sportive perché parliamo di compravendita di quote legate ad eventi sportivi, dove si margina, si fa profitto sul differenziale tra prezzo di acquisto e prezzo di vendita. Quindi molto più simile alle dinamiche della borsa, piuttosto che alle dinamiche delle scommesse. Io però nel 2000 ero un ragazzo di 19 anni e mi piaceva il calcio e sognavo di vivere con le scommesse sportive e in qualche modo l'ho fatto, poi non nel significato principale delle scommesse sportive, però. Quindi è una cosa che comunque già quando eri un po' più piccolo ti ha sempre appassionato il fatto delle scommesse sportive? No, io sono sempre stato un appassionato di sport, di calcio, poi è diventato anche il tennis una mia passione importante. E poi mi ha sempre attirato l'attività di investimento, no? E quindi il muovere denaro per fare profitto, tant'è vero che poi nella mia seconda espressione sono un imprenditore. Ok, allora snocciolando ancora un po' di più, in cosa si differenzia proprio dalle scommesse che tutti noi conosciamo, quindi quelle che sappiamo, no? Come sono? Sì. Scusa, sorrido perché mi viene in mente un'immagine che sono io che gioco a golf, ho fatto 4 lezioni e difficilmente prendo la palla rispetto a Tiger Woods, no? Certo. Quindi facciamo entrambi una parte del gesto tecnico simile, anche qui ci sarebbe da discutere, però il contesto, la finalità, la preparazione, il conto economico che muove Tiger Woods rispetto al sottoscritto sono questioni completamente diverse, gli strumenti che utilizzi, no? Quindi sono collegati da una matrice che è abbastanza simile, l'evento sportivo e il prendere posizione su un evento sportivo, ma poi si differenzia in modo la modalità proprio. Sì. Ok, secondo te perché è poco conosciuta? È poco conosciuta perché è un tabù. È un tabù, tuttora è un tabù. Io ho cominciato nel 2000 e per fare questo lavoro sono dovuto emigrare, in Slovenia, quindi abbastanza vicino, comodo, però ho dovuto cercare un contesto dove poter esprimere questo tipo di lavoro. Certo. L'Italia tuttora non è un luogo felice per poter fare questo tipo di lavoro e per farne anche tanti altri, però per questo c'è poca divulgazione, poca sensibilizzazione rispetto a quello che è nuovo. Faccio un esempio, anche le cripto che adesso sono molto più conosciute rispetto a tempo fa, ci hanno messo tanto tempo per emergere, quindi questo è un ambito dove in America tranquillamente si parla molto di più. L'Italia è un paese che ci mette sempre tanto tempo. Fa sempre molta fatica a ingranare con cose nuove, innovative. Infatti secondo me è un messaggio che ho dato a me stesso, che alla fine dovevo muovermi per poter fare per realizzare questo sogno. Diciamo che però inizialmente era un sogno, io ho sofferto il fatto di non avere dei punti di riferimento, cioè nessuno davanti a me mi faceva vedere che si poteva fare questo tipo di lavoro. E ho dovuto investire tanto tempo per anche acquisire fiducia sulla possibilità di poterlo fare. Proprio per questo l'anno scorso è nato Sport Trading Life, quindi ho canalizzato la mia attività individuale in un progetto imprenditoriale
con la finalità di dare un contesto, legittimare questo tipo di lavoro, farlo conoscere e partecipare anche all'evoluzione di quello che può diventare un'industria. Quanto tempo ci hai messo a imparare bene questo nuovo lavoro, che poi non è nuovo? Ho cominciato nel 2000, sono partito per la Slovenia per fare il professionista nel 2014. Ok. Quindi è chiaro che negli anni precedenti, il 2014, ero molto vicino all'essere professionista, però comunque un decennio per imparare a fare questo lavoro e per imparare tutto quello che gira intorno a questo Anche lavoro. perché immagino che ci sia uno studio immenso, no, di questo... Sì, ma non tanto tecnico. Quello che davvero fa la differenza è la preparazione individuale, Ok. il mindset, la preparazione anche psicofisica, Certo. per fare questo lavoro. E quindi ho dovuto imparare e continuo a imparare, perché Certo. la crescita personale è il terreno su cui costruisco questo tipo di professione. Assolutamente. Le pressioni sono tante, non è un'attività ludica, non sto giocando alla schedina, quindi Immagino. dall'anno scorso questa è un'attività che ha preso un contesto imprenditoriale, quindi include investitori, stakeholder, team. Devi stare sempre sul pezzo comunque. È il mio divertimento. Bello. In cosa consiste il progetto Sport Trading Life? Allora, il progetto Sport Trading Life ha la funzione di canalizzare 10 anni di esperienza individuale come professionista in un sistema imprenditoriale. Oggi è un sistema che tocca 4 paesi diversi: Italia, Slovenia. Anche l'Italia? Anche l'Italia, sì. Ok. Una startup innovativa appena aperta in Italia per diffondere e sviluppare questo tipo di contesto anche in un contesto ancora ostile, meno ostile di... Così sdoganiamo quest'Italia. Sì, ma d'altronde è il paese dove sono nato, la mia lingua è Certo. più italiana che inglese, quindi è necessario secondo me partire anche dal territorio in cui sono nato. Poi è chiaro che coinvolge Slovenia, coinvolge Malta, coinvolge Dubai. È un sistema che punta a legittimare questo tipo di lavoro e a crearci un sistema intorno, un sistema di servizi, un sistema di academy, un sistema di community, un sistema di tecnologia applicata a questo lavoro. Quindi Academy anche per chi vuole imparare a fare questo lavoro? Sì, Ok, assolutamente sì. Proprio divulgazione a tutti gli effetti, quindi vuoi più mandare messaggi possibili, no? Sì, assolutamente. È una divulgazione che nasce dall'esigenza di portare fuori questo tipo di esperienze, questo tipo di espressione. Poi, per carità, continuo a essere un trader, non lo faccio più individualmente, ma lo faccio per conto di un gruppo, di una società, per conto di investitori. Però questa è l'evoluzione. Sono sempre stato un appassionato della mia crescita, quindi ho dovuto cercare nuovi stimoli per portare me stesso su un livello differente. Certo, è un lavoro anche che fai proprio sulla tua persona, giusto? Ma assolutamente, il lavoro principale è quello che faccio sulla mia persona, tutto il resto è collaterale. Bello. Quando dici legittimare è perché comunque quando si pensa alle scommesse sportive, io ti parlo proprio da persona che non sa nulla, e quando penso alle scommesse sportive mi viene in mente una cosa non legale. Certo. Perché non è vero, alla fine si può fare. Sì, si può fare, legittimare anche a livello giuridico, a livello fiscale, perché comunque oggi non c'è un contesto. Lo potevo fare in Italia 15 anni fa, sì, forse, però dovevo equiparare un po' i miei ricavi Certo. ad entrate illegali, e quindi non era l'ambizione di un ragazzo di 30 anni che voleva No, certo. comunque fare qualcosa di più, no? Legittimare sì, perché ci sono false credenze dietro Esatto. a tanti argomenti che sono un po' fuori dal sentore comune, no? Però andare contro lo status quo è sempre stato un mio divertimento, e quindi lo faccio volentieri. È anche giusto, io sono fan di andare contro lo status quo, quindi va Sì, bene. ottimo. Qual è il messaggio che vuoi dare ai giovani? Questo è importante, vai. Mi stai dando del vecchio? Quindi... No, non voglio, sia mai. No, lui in realtà ha 20 anni. No, Voi no. lo vedete così, ma ha 20 anni. Ne ho 44, papà da poco, quindi Auguroni. grazie. È importante iniziare a esprimere qualcosa anche nei confronti delle generazioni successive alla mia, che secondo me sono meno vincolate a dei schemi mentali, a radicamenti logistici. Vero. Io consiglio comunque di non fermarsi all'idea di poter trasformare la propria passione in lavoro. Molte volte non lo puoi fare sotto casa tua, molte volte devi
prendere un treno e partire. Come hai fatto tu. Ma questo arricchisce, poi si ritorna, forse si capisce che non vale la pena tornare, perché io ad esempio ho trovato una Slovenia meravigliosa, Sì. quindi non tornerei mai, ma perché sono vicino e perché adoro la Slovenia. Però non fermarsi a quello che non si può fare, perché magari non si può fare in quel modo, si può fare in un altro modo, e non fermarsi alla limitazione del proprio recinto, perché oggi più che mai guardare il mondo è più importante che guardare sotto casa. Bellissimo questo messaggio, mi piace tanto, in tutti gli ambiti, poi al di là del tuo proprio lavoro, però secondo me è un messaggio che veramente dovremmo dire a tutti, e soprattutto non fermare questi giovani, queste nuove generazioni che a volte, anch'io nonostante, cioè io ho 27 anni, però a volte li vedo proprio lì nel loro giardinetto, nel loro recinto, non so per se è paura o però fanno proprio fatica. E adesso ancora di più, perché Mamma comunque, mia. Io avevo le compagnie che mi portavano fuori da casa, oggi si gioca in casa, si fa socializzazione in casa. Nel mondo del lavoro, nel mondo della propria evoluzione professionale, partire ha un valore inestimabile. Vero. Parlano di fuga di cervelli, ma ben venga che fuggano. Ben venga. Magari tornano, ma tornano arricchiti. Vero. Quindi, Hai completamente ragione. Allora amici, lui è Davide Renna e potete seguirlo tramite i suoi canali. Allora, lui ha il canale Instagram sotto il nome Renna Davide. esattamente. Per quanto riguarda Sport Trading Life c'è il sito web, quindi sport-trading.life, e profilo LinkedIn Davide Renna. Davide, ti ringrazio tantissimo per averci Grazie a fatto te. scoprire il tuo mondo, veramente grazie. Grazie, è stato un piacere. Storytime. Evoluzione Radio.